E poi noi vogliamo accelerare a tutti i costi, ma meglio aspettare. Magari dall'anno prossimo potremmo anche noi entrare nel novello delle pretendenze allo scudetto. Sì, anche perché i tre anni sono finiti quelli che avevano dichiarato. Eh, insomma, tre per tre. Tre per tre, sì. Bene, ragazzi. Vabbè, ci ha dato una notizia, Rico. Vinciamo lo scudetto. Subito il lancio d'agenzia. Tarzanini, Lazio tricolore. Bene, Rico. Non vogliamo approfittare oltre della tua disponibilità. Ti ringraziamo per essere stato con noi al Nido delle Aguile. Forza Lazio. Buonasera, grazie. Buona serata, grazie. Grazie a voi. Grazie a voi. È un piacere. Grazie mille. Buona serata. Ciao, Rico. Ciao. Grazie a voi. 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 Fiu your eyes, stay out over me, don't be shy Take control of me, get the vibe It's gonna be lit tonight, no lie Hypnotize, you're another one, it's alright I know what you want, it's the vibe It's gonna be lit tonight, no lie No lie, no lie It's gonna be lit tonight, no lie Grazie a tutti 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 Buonasera a tutti Grazie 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 a tutti